Allora, io direi che il fattidico momento è arrivato 3, 2, 1 Martina, nella nuova disposizione della camera Completamente inventata da me perché sono troppo intelligente Sembra un'altra stanza, sembra un'altra stanza Ma soprattutto, raga, finalmente Finalmente, non ho quel capo di armadio rosso e bianco che ho odiato Da quando mi sono trasferita in questa casa, ve lo giuro Allora, c'è solamente un contro È tutta bella, mi piace tutto Ero abituata ad avere sempre la pilla di vestiti sul mio letto Ma ora che il letto si vede, devo farlo tutte le mattine È un problema, è un problema, raga Cioè, io in 25 anni non ho mai messo i vestiti nell'armadio, mai Cioè, guardate, non c'è niente È perfetto E niente, alla fine questo è, ragazzi Ho cambiato tutta la postazione Il dramma è stato questo Se vi ricordate, la mia telecamera era a sinistra E la chat era a sinistra Però non potevo mettere la telecamera a sinistra Perché se mettevo la telecamera a sinistra si vedeva la mia porta Di conseguenza non posso avere la cam a destra e la chat a sinistra Perché mentre che parlo così sembro tipo una coglia Quindi ho dovuto prendere il monitor e metterlo anche a destra Quindi ora, dopo tre anni Che sono abituata a guardare a sinistra Ma devo guardare a destra Cioè, non è così tanto semplice Mi devo abituare, mi devo abituare Quindi questa è la postazione E vi piace? Più bella di prima Cioè, mo' è bellissima, dai Mo' è veramente bella Mo' è più seria C'è più... Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta We fucking go it Bada Ma non c'è che cade fuori Sì, ma volevo capirmi No, allora, non devi rubare È quella principale Don't... Ah, no, no Posso immediatamente quello che hai preso No, è uscito lo scaroro Non rompere le palle L'arco è uscito L'arco è uscito Scaroro Ok, easy Bene Come a me ho 40 di ping Perché abito in Africa La spiegazione è più che veloce E... Specifica Ah, qua, alla mia destra 45 con lo che ti sparava Ah, il papa del dragon anche lui Sto mi hai fatta non la push Sto lagando il server Ma stai fai tanto al recente Ha beccato Ah, tutto passano 36, 36 Dopo 36 Vuoi bugiarli? Come vuoi E vieni qua Vai, andiamo Aspetta Ah, è quattro qua Con il dragon Mi hai fatto danno Non so quanto Uno è naig Mi riesce a resistere Non so quanto danni Sì, sì, sì È un hit Marti è mio Su, guarda due Ottanta Guarda anche il mio Questa gente è lì dietro Marti Guardi da me 54 in testa 44 blue Non volevo chiedere da me Arrivo 31 48 Doppio 40 51 E' one shot Marti Quello con la skin natalizia è one shot Ah, l'ho preso Araccato Bianco Bianco Gente qua davanti Marti Lì dietro Vieni, vieni Impulsiamo Vieni qua Doppio 34 Ah, no L'hai buttato a tilted Comunque Gli ho fatto doppio 34 Blue No, però Secondo me sono easy kill Voglio a tilted Quello l'hai buttato Io li ando a prendere Devo uscire da qua per forza Eccoli Attenta che sei la tua Sto arrivando 38 O 35 Non so L'ho visto Lo prendo dietro Bianco Ok, muori di save Muori di save Muori di save Muori di save Morto Ho l'altro da me Bounso Niente, quel da fuori save Copri di più possibile Fatto, fatto Mi ha dato la kill E' morto Pure hai? Eeeh, tutto praticamente Per me tutto Hai ancora uno shield in più? Eeeh, no Va bene, fatti lo shieldone Fatti lo shieldone Ti copro io Tienete qua, ciao Tienete qua Ti faccio anche lo sword Vai, sono full Vai, vai Hai cure per te? Eeeh, no, no, no Ti lascio un mini Non ho tutto per me Oh no, no I mini li ho, i mini li ho Vieni, Marti Andiamo a ribounce a impulso Facciamolo Bounce a impulso? Sì, facciamolo da qua Vai? Ok, vado Perché non avete aspettato la save? Mi ha spinta verso un'altra direzione Marti, arrivo Marto Arrivo Mi è salito un altro Tigma Uno l'ho finito io Ok, ok Ti copro io Ti copro io Sono io Sono io Ti ho fatto a più 24, Marti 34, caccato Morto Bravo C'è un rift, Marti Abbiamo un rift Posso portarlo se non puoi Posso portarlo, ma tieni, vai Mi sono preso i pesci di cura io Ah, e i flopper? Eeeh, no, non ho più cure io Ah, vado soltanto quei due pesci Prendi i simini, prendi i simini Ne ho sei tanto Andiamo nel chilling Sei sicuro che vuoi riftare ora? Eh, guarda dov'è Riftiamo e porto il cecchino Andiamo nel chilling Sono proprio questi qua No, sono fuori safe Eh, no, madonna Quanti stanno fai-tanto questi Non vi ho pingato io Vuoi l'entare sempre questi? Quelli di legno? Sì Io andrei quelli di legno Ah, vai Vai, vai, vai Attento, Marti È uscito Precato o morto? Era uno solo, Marti Era uno solo Di scioltarmi? Ho fatto di poco in quanto avanti Niente Da tutte le direzioni Vai, vai, vai Non andare in legno Non andare in legno Non andare in legno Ho l'andato su questo Non l'avessi mai fatto Te lo giuro Ma hanno laserato tutta la lobby Tutta la lobby E' giù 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 E' tornato nel box Vabbè, gli apri il live Vieni Ah, il popolo del dragone Che f***o Pompare tutto il c***o Un tipo lì, Marti? Non so se lo vedi E' fermo lì Sopra una sc... Ok Mi piace proprio questo cecchino Mamma mia Ruotiamo da dietro, Marti? Da qua? Sì, siamo nel chilling Abbiamo pure le nostre cose I nostri muri qua Sì, facciamo una bounce Verso lì Non te ce l'ho se vuoi Non è problema Questi qua vogliono ruotare Marti Stanno costruendo con il legno Ma tenete like Fate il pavimento cubano Vieni Vieni Questa è nostra però Mio 46 23 41 42 1 Hai il dragone però 104 Morto, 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 morto Tu vai Tu pensi a ruotare Vai, vai Ora ti raggiungo Ho rimettato anche un flopper E due impulso Devo prendere il smash Mi ti ho ripullato io Apri Vabbè, qua c'è qualcuno Però sì, saliamo, saliamo Dai, siamo troppo a pass Crackato l'aig? È crackato quello, Marti Questo qua fuori Non è solo No, per box Ho l'aig, ho l'aig, ho l'aig Ho l'aig Dopo la fianco a te non era Dani Marti Sempre l'aveva però Eh, poi ho visto la skin di Dani Deziamo Io l'ho mollato, like, Marti Dovevo scendere Eh, lo so, perciò non me la decca però Ancora rimazzino, dai Eh, non posso, barca, non ho rimasto Posso girare nel pulso, magari ci fa parte Non posso Sei? Hai imazzo, Marti, ho 20 e basta Sei qualcosa da starmi, anche 100 Tieni Grazie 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 Accato Ho scelto Ho scelto E' un 49 E' un hit, Marti Il pesce Morto Vado a rifullarmi Salgo Salgo Sono gatto, sono gatto No, no, passo, passo Ho c'è un mini Vieni qua Fatti lo scudone, io non scudone Andiamo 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 No, Dani, non dovevi scendere Non pensavo forse Non pensavo forse Non pensavo forse Let's go Win in arenella con la nuova postazione da gaming L'ho laserato con la scarcola Laserd Laserd Laserd